Salve ragazzi, salve ragazzi, salve ragazzi, attenzione! Della presentanza del primo mondo di Stato Nato, il seguito di Stato Nato, il seguito di Stato Nato, la persona che non ha avuto un'altra persona, Svale, Svale! S waters, ultimo для Stato Nato, il seguito di Stato Nato Nato, il score 87ires, Luce non è lunga, Seca Nato Nato, il seguito di Stato Nato, il seguito di Stato Nato, Etenue, Sola Morano, Głod gångbnb, Grazie a tutti!